Buon pomeriggio cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Iniziamo il capitolo 11 di Frabato il Mago, scritto da Franz Bardon, e vediamo come prosegue appunto questo racconto. Prima però di cominciare vi invito, se ancora non l'avete fatto, ad iscrivervi al mio canale YouTube e se ancora non l'avete fatto, ad iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano. Grazie. Capitolo 11. Frabato tornò nel suo corpo terrestre, ma non era possibile dormire dopo una riunione simile. Stava quasi albeggiando e Frabato capì di essere stato via per molte ore. Gli eventi occorsi durante l'assemblea rimasero profondamente impressi nella sua mente. Nei giorni successivi egli restò molto preoccupato per la sua nuova missione e gli era molto difficile concentrarsi sulla routine quotidiana. Seguendo il consiglio della Divina Provvidenza, iniziò subito un corso intensivo di medicina, sebbene dovesse anche guadagnare per vivere. Dopo aver completato i suoi studi, si dedicò interamente alle arti curative e presto guadagnò una buona reputazione come medico diagnostico e naturopata. Egli sperava che la scrittura del libro della saggezza sarebbe stata posposta per un tempo indefinito, in quanto le scienze occulte stavano affrontando giorni molto difficili. Per paura che i loro stessi maneggi furtivi fossero scoperti ed avversati, i capi di Stato perseguirono crudelmente i sostenitori di praticanti di scienze occulte, così come coloro che scrivevano su questi argomenti. Le logge e le società metafisiche si sciolsero e molti loro membri perseguiti, arrestati e giudiziati. Frabato, che non era sconosciuto ai circoli occulti, soffrì grandemente sotto questa oppressione crescente. Sfortunatamente il corpo fisico che aveva assunto era vincolato ad un karma pesante. Come molti altri fu spinto nel turbine infernale che aumentava giorno dopo giorno. Spedito in un campo di concentramento per 3 anni, egli divise la sorte di migliaia di persone. A causa del rifiuto di usare le sue abilità magiche per i desideri dei capi di Stato, egli fu esposto a grandi umiliazioni e a torture crudeli, che egli sopportò con invidiabile fermezza. Con potere devastante la guerra, il mondo raramente ne aveva visto uno simile, infuriò per 6 anni. Poco prima della fine della guerra, Frabato fu condannato a morte, ma il campo di concentramento in cui era prigioniero fu bombardato prima che la sentenza fosse eseguita. Frabato fu liberato da alcuni dei suoi compagni prigionieri e scappò. La divina provvidenza lo aveva protetto e tenuto in vita. Privato di tutto, segnato dalla malattia, mai libero dalle catene della prigione, Frabato tornò nel suo paese natio. Dopo un periodo di convalescenza iniziò subito a lavorare per i suoi compagni umani, usando la sua estesa conoscenza medica. Molte persone andavano a trovarlo, specialmente quelli ritenuti incurabili dalla medicina tradizionale, ed egli era capace di guarirli in parte o completamente, a seconda di cosa era ancora possibile fare con i parametri del loro karma. Quando qualche volta era troppo tardi per salvare il guscio mortale, egli poteva solo dare consolazione con la terapia psicologica. Fu grazie a questi trattamenti straordinariamente riusciti che il numero di persone che veniva da lui per essere aiutato aumentò considerevolmente, così che alla fine egli limitò la sua pratica esclusivamente a coloro che erano veramente sofferenti. Una notte, al termine di un giorno estenuante, Frabato cercò di dormire qualche ora per ristorare il suo corpo, ma Urgaia lo chiamò con il suo nome spirituale. «Cosa succede?» pensò Frabato. «Questo non è un giorno di riunione, forse devo essere richiamato ai miei doveri». Senza esitazione si separò spiritualmente ed astralmente dal suo corpo fisico e dopo averlo protetto contro le influenze demoniche, apparve di fronte ad Urgaia l'attimo successivo. Frabato salutò il capo dei Fratelli della Luce con un profondo inchino ed Urgaia, seduto a gambe incrociate su un piccolo tappeto in una grotta, rispose con un gesto di benedizione. Frabato era solo con lui, l'ambiente era illuminato solo da una luce molto debole. La grotta era situata ai piedi di un'alta montagna, ma ogni essere del cosmo che avesse voluto trovarla avrebbe cercato invano, in quanto Urgaia l'aveva resa visibile solo a coloro che egli voleva che la vedessero. «Sei benvenuto, Frabato, ti prego siediti accanto a me», disse Urgaia indicando un secondo tappeto. Frabato lo ringraziò e fece come gli era stato richiesto. Essi passarono qualche minuto a pregare silenziosamente la divina provvidenza, come era costume dei Fratelli della Luce ogni qualvolta essi si incontravano. Poi Urgaia volse i suoi occhi splendenti su Frabato dicendo: «Questa non è una riunione ufficiale, ma solo un incontro tra due di noi. Come sai,
Io chiamo individualmente qualcuno quando penso che sia necessario un aiuto per eseguire il compito o quando devo rimproverare qualcuno. Queste tuttavia non sono le ragioni della mia chiamata, è qualcos'altro. Devo ringraziarti, nel nome della divina provvidenza e dei fratelli della luce, per la tua fermezza e la lealtà e specialmente per l'osservanza della legge karmica durante il recente tragico conflitto militare. La divina provvidenza ti osserva e ti protegge. Un membro del gruppo dei 12 ha dissolto la sua individualità dopo aver compiuto la sua missione ed è ritornato alla luce primordiale. La sua posizione è così divenuta disponibile e la divina provvidenza mi ha autorizzato a trasferirla a te. Ciò significa che tu sei stato ammesso al concilio degli anziani ed ora in poi, come gli altri 11 fratelli, occuperai il rango più elevato che un essere umano può raggiungere nella gerarchia degli iniziati. Naturalmente tu accetti anche tutti gli obblighi che sono dovuti alla luce. Non hai possibilità di tornare indietro, puoi sempre scegliere liberamente di rinunciare alla tua individualità e dissolverti nella luce primordiale. Tuttavia la divina provvidenza spera che tu continuerai a lavorare per il nobile scopo dello sviluppo cosmico. Sono molto contento che tu ora sia irrevocabilmente connesso alla divina provvidenza e di essere stato io a darti la notizia. Le parole di Urgaia riempirono Frabato di gioia e grande emozione, in quanto l'accettazione del Consiglio degli anziani era l'onore più elevato possibile. Maestro sublime, rispose Frabato, ti ringrazio per questa notizia. Sono profondamente commosso che Dio mi abbia considerato degno di essere accettato nel Consiglio degli anziani. È stato sempre un onore per me mettere la mia energia a disposizione della divina provvidenza. Il progresso dello sviluppo umano è sempre stato il mio interesse più grande. Urgaia annuì con benevolenza e replicò: mio caro fratello, mi aspettavo che dicessi questo. Di tutti i nostri fratelli tu sei tra i più maturi e sono contento che tu intenda servire da esempio all'umanità anche in futuro. Sicuramente ricorderai che ti ho dato il compito di rivelare le prime 5 pagine del libro della saggezza. Il tempo è venuto affinché questa missione sia realizzata. Questa è una delle ragioni per il nostro incontro e devo chiederti di attribuirgli grande importanza. La silenziosa speranza di Frabato che la divina provvidenza potesse per qualche ragione liberarlo dal suo compito si era ora totalmente infranta. Non c'era altra possibilità, questo difficile incarico doveva essere compiuto. Urgaia si accorse che c'erano ancora resistenze da parte di Frabato, quindi cercò di nuovo di spiegare il problema. Caro Frabato, disse, l'ultima disastrosa guerra mondiale e le altre attuali guerre sulla Terra hanno, durante gli ultimi anni, inviato milioni di persone nell'aldilà, il mondo astrale, ed ancora una volta ci sono stati molti tra loro che durante la loro permanenza sulla Terra non hanno mai avuto la possibilità di imparare le vere leggi dell'iniziazione. Essi hanno elevato serie rimostranze nel mondo spirituale, sostenendo che solo il destino gli aveva fatto da maestro, in quanto il cammino verso la libertà umana gli era stato tenuto segreto. Alla fine, per mettere fine alle loro accuse, la divina provvidenza ti ha scelto per spiegare a tutti coloro che amano la verità e cercano la saggezza le vere scienze spirituali tramite dei libri. Sebbene le forze negative continueranno a porre seri ostacoli davanti al tuo cammino, io credo che la divina provvidenza ti darà sempre il sostegno necessario per pubblicare questi misteri. Sii ispirato sempre dal desiderio di mostrare ai tuoi compagni umani la via verso la vera perfezione. Bene, cari amici, anche per questa sera la lettura si interrompe qui. Purtroppo il libro molto presto si concluderà, dico purtroppo perché penso che come me anche voi vi siate affezionati a questa figura e avreste voluto sentirne sempre di più. Comunque c'è ancora qualche pagina ad attenderci. Intanto comunque vi rinnovo l'invito a iscrivervi al mio canale YouTube se ancora non l'avete fatto ed iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano se ancora non l'avete fatto. Ci ritroviamo sempre qui per questo appuntamento domani alla stessa ora. Un grandissimo abbraccio dalla vostra Hildegarda. A presto.